có d'ha c'è un loco si siano giovani c'è un loco oggi dai noi dicevi chiede il gatto non si muove ha puoi correre la sotto è troppo forte bellissimo abbiamo Gerry l'animatore il giocoliere Gerry Gärry l'ha trotto dai gerry quel sorriso dalla stampa dai gerry su su gerry dai la fannetta si sta muovendo quella cosa che ci ha attaccato dietro gerry la coda la coda gg la coda dai non sa scappa a narizio